la promessa è quella di, abbiamo parlato a Carlo, io già ne parlai in separata sede, che prima di fare questo mega stadio, sperando che la Casertana arrivi in Serie B e in Serie A, perché altrimenti si faccia una pista di atletica e altri impianti di base, perché sono quelli che levano i ragazzi da mezzo alla strada, che creano socialità e tutto il resto. E Carlo si è impegnato, mo faranno un pistino di 200 metri che non è regolamentare, però siccome ogni città della provincia, forse solo Salerno, no, ha il suo campo CONI dove si vedono centinaia e centinaia di ragazzi di tutte le razze, di tutti i colori, fare movimento, atletica, sport, e allora in prospettiva il campo regolamentare, cioè un bello stadio dell'atletica e degli sport minori è necessario. Intanto noi già stiamo realizzando un bel campo di atletica che però deve essere potenziato e cresciuto. Sono in corso già adesso i lavori per il nuovo campo dell'atletica della città di Caserta, che stiamo facendo su via Borsellino e via Sant'Augusto, tra via Sant'Augusto e via Borsellino. È già il cantiere in corso, potete passare lì e vedere questa grande pista dell'atletica, ma noi vogliamo fare un campo dell'atletica importante di livello regionale, e la grande proposta è che dove adesso nella località Lo Uttero stiamo per iniziare le bonifiche, la Regione Campania, il Presidente De Luca ci ha finanziato 6 milioni di euro per fare la bonifica di Lo Uttero, realizziamo il più grande centro sportivo della Campania, il più grande campo dell'atletica della Campania, i cosiddetti sport minori che diventano invece il recupero di una riqualificazione ambientale importante. Questa è la sfida dell'assessorato alla transizione ecologica, che deve portare sì una sostenibilità ambientale migliore nella nostra città, ma anche funzioni speciali per i nostri giovani. Lì realizziamo le bonifiche e realizziamo il più grande centro sportivo della Campania. Ha accennato a questo nuovo assessorato, in realtà ce n'è un altro, quello alla sicurezza e alla movida. Beh, le mie prime due decisioni che ho messo in campo è che i primi due assessorati saranno sicurezza e movida del centro storico, un assessorato dedicato solo a questo e dovrà lavorare in modo trasversale rispetto anche a tutte le altre funzioni, e transizione ecologica, sostenibilità ambientale, rimboschimento, forestazione, un grande piano di piste ciclabili, un grande piano di centraline elettriche, un grande piano di sostenibilità ambientale sulle zone a traffico limitato, le isole pedonali che costruiscono un decoro urbano, un'occasione per la città.